Dopo lo sfregio perpetrato alla Basilica di San Marco con l'imbrattamento giovedì ad opera di alcuni componenti di ultima generazione, nuovo blitz ambientalista di sedicenti attivisti per il clima oggi pomeriggio a Venezia. Questa volta l'azione è stata firmata da attivisti del movimento internazionale Extinction Rebellion che si sono appesi del ponte di Rialto e utilizzando della fuoricina, un tipo di sostanza innocua, hanno colorato di verde l'acqua del Canal Grande. I promotori della protesta hanno poi slotolato uno striscione contro le decisioni della COP28 per il clima che recitava così: mentre il governo parla, noi restiamo appesi a un filo. Le acque del canale si tingeranno di fluo per segnalare che c'è un problema. Ripeto, le acque si tingeranno di fluo per segnalare che c'è un problema. Una scena, quella dell'acqua verde del Canal Grande, che ha richiamato immediatamente alla memoria quanto già successo lo scorso maggio in una simile protesta. Infuriato, il sindaco di Venezia Luigi Brugnaro ha annunciato denuncia. Ora basta, ha tuonato il sindaco. Lo scherzo è bello finché dura poco. Andremo fino in fondo e li denunceremo, sperando che questa volta ci sia una pena effettiva. Nel frattempo non si erano ancora spente le reazioni per l'imbrattamento alla Basilica. Al telefono il professor Amerigo Restucci, procuratore di San Marco, ricorda. Se questo è il gesto che può portare aiuto alle cause, ammesso che ce ne siano che sono dietro a questo mondo di questo ambientalismo, se hanno la forza di farlo, facciano una manifestazione autorizzata e spieghino quali sono le loro ragioni.